Dai creatori di Dragon Trainer E il gatto con gli stivali, l'ultimo desiderio Il miglior film della DreamWorks di sempre Il robot selvaggio è il miglior film d'animazione dell'anno E uno dei migliori film in assoluto Ti occorre assistenza? Io non sono programmata per essere una madre Devono tutti mangiare, ma il tuo deve anche nuotare e volare È uno scricciolo Temo che non abbia grandi speranze Io vi proteggerò Trovo quella dentro di te Ci devi lavorare un po' Non avere paura Pronto? Me la dai una spinta Hai l'ordine di tornare a casa? Sono i tuoi genitori? Sono già a casa Prendetela A volte Per sopravvivere Dobbiamo diventare più Di quello per cui siamo programmati Sono un robot selvaggio Sono un robot selvaggio E' una spazz Grazie a tutti.